Davvero vincente l'interpretazione di questo madele di Gazzani, un vero e proprio viaggio attraverso le famosissime melodie del celebre Sant'Ana. Adesso daremo spazio alla bellissima e famosissima melodia di un brano conosciuto per la sua allegria, Mambo No. 5, e un singolo di Louis Vega del 1999, basato sull'omonimo brano di Perez Prado. La popolarità del brano venne rinnovata da Louis Vega che campionò il pezzo originale, pubblicandolo nell'album di debutto A Little Bit of Mambo. Fu un enorme successo negli Stati Uniti, nel Regno Unito e in Australia, dove raggiunse la posizione numero uno nel 1999. Inoltre il singolo entrò nella top ten di quasi tutte le classifiche d'Europa, e soprattutto rimase al numero uno in Francia per 20 settimane consecutive, battendo ogni record precedente. È stata dichiarata una delle dieci canzoni di maggior successo dell'ultima decada. In Italia ha raggiunto invece la vetta della classifica, risultando il terzo singolo più venduto del 1999. Ascolteremo questa sera Mambo No. 5 in una versione per orchestra di fiati. Grazie. Applausi. Grazie. Applausi. Grazie. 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 Grazie.